Idro 2K Vernice poliuretanica bicomponente all'acqua non ingiallente disponibile nelle versioni opaco, satinato e semilucido. Non ingiallente e con un altissimo grado di trasparenza, Idro 2K unisce prestazioni di resistenza all'abrasione e alle sgommature mai riscontrate su prodotti all'acqua, che la rendono indicata anche per i locali ad alto traffico. Dal 1998, oltre 10.000 installatori di pavimenti in legno, da più di 60 paesi nel mondo, hanno scelto Idro 2K per la sua elevata affidabilità. La classificazione EC1 certifica la bassissima emissione di sostanze organiche volatili sia durante l'utilizzo che dopo la messa in opera del pavimento.